canale. Dai, che è gratuito. Su, aiutateci a crescere. Scusi, ma cosa sta facendo qui? Bello kayakare, no? Se avete visto i nostri video, è bello andare in kayak, ma poi il kayak va pulito e va fatto a minima manutenzione, perché se il kayak lo prendi a noleggio, poi lo riconsegni, se è sporco apri, ma se è tuo devi pulirlo, e comunque un kayak con una manutenzione adeguata dura di più. Per cui ora lo gonfiamo parzialmente e lo laviamo. Ho gonfiato solo i tubolari e l'ho messo su 2 cavalletti. Vi faccio vedere il perché. Il fondo non l'ho gonfiato perché se gonfiassi il fondo questa parte qui aderirebbe e non si potrebbe pulire questa zona che si riempie sempre di detriti e d'acqua. Per il resto, non essendo un kayak rivestito, questo kayak asciuga molto velocemente, per cui ora lo laverò sotto, lo laverò a fianco e lo laverò dentro, e poi in qualche modo dovrò far uscire l'acqua. Vi farò vedere come, che non è molto pratico perché questo kayak non ha un foro a poppa o a prua magari con un tappo svitabile per far uscire l'acqua, per cui bisogna fare qualche piccola acrobazia. Per cui ora attacchiamo la canna. Allora, lavo l'interno e poi pian piano cerco di far scorrere l'acqua e la sporcizia in un'unica cavità, diciamo a prua. Ho scelto la prua oggi, per cui mentre qualcuno sta lavando i calzari, il neoprene e tutto il resto. Come vedete ci sono comunque dei detriti che non hanno. Ecco qua. E poi con il kayak in verticale facciamo uscire la maggior parte dell'acqua. Rimarrà sempre dell'acqua nelle punte e quella la toglierò con la spugna. Ecco, alza un po' la punta. Ecco, con l'aiuto di Giulia abbiamo svuotato il kayak. Lei mi ha tenuto alzata la punta, adesso lo rimettiamo sui cavalletti. Ora che il grosso è stato lavato via, con un panno assorbente faccio la parte quella sotto i tubolari prima di gonfiare il fondo. Come potete vedere nella punta rimane sempre un po' d'acqua, per cui quella va tolta un po', con pazienza con la spugna. Poi ho gonfiato anche il fondo e come potete vedere questa zona non è più accessibile, però il grosso l'ho già asciugato prima di gonfiarlo, per cui non è un problema. Adesso sistemo, diciamo, passo il cencio, come dice Giulia, all'interno e poi capovolgerò il kayak e lo laverò, finirò di lavarlo. Comunque qua una volta asciutto io di solito passo l'aspirapolvere, ecco, non prendetevi per matto, però quando è asciutto escono tantissimi granellini di sabbia o piccolissimi sassolini che non pensavo neanche ci fossero, probabilmente magari erano attaccati al ponte di coperta e non siamo riusciti magari a rimuoverli con la passata di straccio che ho dato, e per cui quando poi
lo arrotolate e rischiate di arrotolarlo con la sabbia e con i sassolini. E diciamo che i sassolini e la sabbia sono nemici dei materiali dei kayak gonfiabili, perché l'abrasione alla lunga li danneggia, ma soprattutto sono fastidiosissimi, perché quando sei seduto in kayak e hai della sabbiolina dentro, ti si appiccica magari al polpaccio, alla coscia, e prude in un modo incredibile, per cui è meglio perdere qualche minuto e passare velocemente l'aspirapolvere. Ora potete vedere la parte di prua è asciutta. Non so se sapete, ma le cerniere dello swing non sono a prova d'acqua, per cui se con la canna bagno il ponte superiore, l'acqua qui filtra. Stesso discorso se siete in mare con delle onde belle alte di prua, o se fate delle rapide, l'acqua vi entra. Per cui, volendo, si potrebbe mettere del nastro adesivo, quello riutilizzabile, quelli che ci sono in giro adesso su Amazon, quelli nanotecnologici, attacca e stacca e riutilizzabili. Però il momento in cui lo pulite è anche il momento in cui potete controllare eventuali danni riportati durante l'uscita. E qui con questo non è un kayak nuovo, ha già qualche anno, però è ancora in ottima condizione. Questo è semplicemente sporco e va pulito. Io uso di solito acqua normale o acqua tiepida e del sapone neutro, però ci sono in commercio alcuni prodotti che sulla carta sembrano interessanti. Uno per pulirlo a fondo, sono prodotti tedeschi che comunque si trovano su Amazon, magari lascerò dei link da qualche parte. Il primo prodotto è per pulirlo a fondo, però tutto sommato quello non è che mi interessi più di tanto. L'altro invece è un prodotto per ricondizionare e nutrire il nitrilon, e magari non a tutte le uscite, però di sicuro quando ha finito la stagione, quando il kayak ha finito la stagione, penso che lo passerò, e magari ogni, non so, 5-6 uscite, qualcosa del genere, perché non sono proprio economicissimi, tipo 20, mi sembra vengo sui 20 euro a flacone. E ora, mentre asciuga il lato interno, finisco l'esterno. E c'è una riparazione, perché ha avuto un incidente col carrellino durante un trasporto. Questo me l'ha detto il precedente proprietario, perché con noi finora non ha avuto problemi. Poi per il resto in acqua non ha avuto nessun tipo di problema. In 10 minuti, anche all'ombra, vabbè, oggi è caldo, sono più di 30 gradi, ma anche qui, anche all'ombra, in 10 minuti la parte esterna è asciutta. C'è un po' d'acqua giusto dove ci sono le giunzioni delle incollature, perché vi ricordo questo kayak è fatto a mano, principalmente a mano, ed è fatto qui in Repubblica Ceca, non è fatto in Cina o in qualche altro postaccio. Ecco, Giulia mi prende sempre in giro per la mia maniera di passare l'aspirapolvere, però in questo caso passare l'aspirapolvere quando il kayak è asciutto aiuta a eliminare gli ultimi granelli di sabbia, le ultime impurità, e anche i tuoi capelli. Sì, tanto dice così, tanto adesso chi fa le pulizie sono io. Vado?